Ciao a tutti amici che mi seguite su YouTube. Oggi vado a testare il liquido dei freni. Voglio vedere se è ancora buono. E per testarlo userò uno strumentino che ha un prezzo non accessibile, penso a tutti. Ed è questo qui. Faccio vedere. Ecco. Questo qui è lo strumentino, sembra una penna, infatti anche l'aggancio della classica penna da agganciare al taschino. E niente, ha questi indicatori LED partendo dal verde, poi man mano fino ad arrivare al rosso che ti indica la presenza di acqua nell'olio dei freni. Praticamente come funziona? Ha questi due sensori in punta che rilevano appunto la presenza di umidità nel liquido. E va bene, andiamo a provare, andiamo a vedere, a verificare se il mio camper necessita della sostituzione dell'olio. Allora, è consigliabile cambiare l'olio ogni circa paio d'anni, ogni 2 anni, ma penso che sono ben poche le persone che lo facciano. Comunque, andiamo a testare direttamente nella vaschetta dell'olio. Allora, si accende, spia verde accesa e testiamo subito. Vediamo subito se il liquido è buono, è ancora buono, semplicemente immergendolo nel liquido. Ecco. Allora. Il liquido freni non è buono, si accendono le spie rosse, si accendono tutte le spie fino al rosso, quindi questo mi dice che il liquido è da sostituire, quindi c'è dentro umidità, acqua, condensa, chiamatela come volete, e ovviamente non va bene. Quindi abbiamo appurato che l'olio da sostituire. Quindi il prossimo lavoro da fare è sostituzione olio dei freni o liquido dei freni. Per adesso rimettiamo il tappo. Allora, adesso proviamo a fare una prova per levarci il dubbio e vedere se veramente questo strumento è efficace. Allora, lì ho messo dell'olio buono, nuovo, e vediamo, in teoria mi dovrebbe segnare verde, non dovrebbe andare sul rosso, cioè indicarmi che c'è dentro umidità. Vediamo cosa succede. Infatti io l'ho immerso e rimane verde. Quindi l'olio liquido dei freni che c'è lì nel camper va sostituito. Questa è la prova. Questo strumentino è veramente utile ed anche efficace. Perfetto. Thank you.
lifted by my wings, crouched on the sill.